Ciao a tutti, eccoci qua tornate Amalia e Romina. Siamo qui anche noi per augurarvi buone feste e soprattutto buon Natale. Il nostro augurio va a tutti, a quelli che sono qui in difficoltà in questo momento, alle persone anziane, ma soprattutto noi volevamo dedicarlo ai bambini. Quindi sappiamo tutti che in questi mesi per i bambini non è stato semplice, bambini e ragazzi, però abbiamo scoperto che molto più di noi adulti sono riusciti ad adattarsi a questo drastico cambiamento. Il nostro augurio è che tutto torni come prima, anzi meglio di prima, nel minor tempo possibile. Intanto ci prepariamo per questo Natale che sicuramente sarà diverso. Non voglio pensare che sarà più triste, anzi spero che in ognuno di noi riesca ad accendersi la magia del Natale. Anche grazie ai bambini, che come sappiamo sono loro che ci rendono tutto più magico. Allora bimbi, siete pronti? Un anno fa, più o meno come in questi giorni, eravamo in piazza a cantare e a ballare tutti insieme una canzone natalizia. Quest'anno non possiamo farlo, o meglio, non possiamo farlo in piazza. Ciò non toglie che possiamo farlo ognuno a casa nostra immaginando di tenerci tutti per mano. Se siete pronti, io e Amalia, forse, se torna, canteremo e balleremo insieme Giro Tondo di Natale. Sei pronta, Amalia? Ok, Amalia, prendi il mio tonico, dai che inizia. Giro Tondo, giro giro tondo, è Natale, è freddo in tutto il mondo. Gracia e mettiti a cantare, anche le mani. E' quello libro della storia. Parti le mani. E' quello libro della storia. Noi siamo in canti e ci facciamo tanti auguri. E' Natale ancora, è Natale evviva. E' Natale ancora paura, ancora pace, ancora noi. E' Natale in cielo, è Natale in terra. E' Natale in tutto il mondo, in tutti i cuori, in tutti noi. E' Natale, manda, manda. E' Natale, è freddo in tutto il mondo. Giro giro tondo, giro giro tondo. E' Natale, è freddo in tutto il mondo. Dammi la mano, amico più vicino a noi. Dammi la mano, amico più lontano. Tutti nel cerchio, nel cerchio, nel cerchio, nel cuore. Cerca di stare, stare qui vicino. E' Natale, è tanto amore. E' Natale, ancora. E' Natale, evviva. E' Natale, ancora amore. Ancora pace, ancora noi. E' Natale, in cielo, è freddo in terra. E' Natale in tutto il mondo, in tutti i cuori, in tutti noi. Facciamo un giro insieme? Pronta? Vai con il ciuccio, vai, vai. Giro giro tondo, giro giro tondo. E' Natale, è freddo in tutto il mondo. E' Natale e arriviamo in tanti. E' Natale, è bambino. Per noi, per tutti quanti. Tutti nel cerchio, nel cerchio. E' natale, ogni Natale. Mandiamo nel vuoto. Un giro tondo musicale. E' Natale ancora, E' Natale evviva, E' Natale capore, Ancora pace, Ancora noi, E' Natale in cielo, E' Natale in terra, E' Natale in tutto il mondo, E' Natale in tutti i cori, E' Natale in tutto il mondo, Giro giro tondo, Giro giro tondo, E' Natale in tutto il mondo. Auguri! Auguri! Lili, dove c'è papà? Vi auguri? Auguri, ciao! Auguri, ciao! E' Natale in tutto il mondo, E' Natale in tutto il mondo, E' Natale in tutto il mondo,